Buon pomeriggio a tutti voi, eccoci ancora e come sempre ovviamente in diretta come stiamo facendo ormai da 2 settimane a questa parte. Vi stiamo accanto per raccontarvi attraverso le immagini e le parole di chi sta vivendo questa emergenza in prima linea, farmacisti, medici, per tutto il personale sanitario, ovviamente anche la politica. Andiamo avanti, abbiamo ancora un'oretta circa per stare insieme prima di iniziare con i nostri notiziari della sera. Allora io vi propongo immediatamente un'intervista che abbiamo raccolto ieri sera insieme a Ferdinando Avarino del virologo Giorgio Palù. Con lui ci sono stati molti approfondimenti sia legati al fatto che le mascherine siano monouso, dunque in teoria non si potrebbero nemmeno disinfettare, ma anche le previsioni del virologo, professore dell'Università di Padova, in merito a quello che potrebbe essere il picco dell'emergenza. Dice siamo solo all'inizio, la mortalità si attesta intorno all'8%, fa il paragone anche con altre malattie, altri virus che hanno colpito il nostro territorio molti anni fa. Di fronte a questo ancora sappiamo poco. Sono arrivati, lo sapete, una delegazione di medici cinesi per aiutare i nostri sanitari e poi sapete anche che proprio l'ospedale di Padova è stato incaricato di sperimentare il primo farmaco che è un antireumatoide, quindi stiamo andando avanti tutti assieme per sconfiggere questo virus. Allora pregherei la regia, mandiamo subito un nuovo estratto del virologo Giorgio Palù. Oggi non possiamo fare i tamponi a tutti, perché cosa facciamo un saggio a milioni di popolazione? Ecco, quello ci diranno presto i cinesi, in un focus dove si è sviluppato quindi l'epidemia, lì saggiando varie fette di popolazione, cioè vari strati per età, per sesso, si potrà capire, misurando semplicemente la risposta anticorpale, quanto il virus è diffuso. Quindi se il virus è molto diffuso, è molto asintomatico, quindi noi stiamo facendo un cosiddetto bias o pregiudizio di selezione, in quanto andiamo a guardare solo quelli che hanno i sintomi. Quindi questa è l'altra possibilità è noi stiamo ricoverando molto, più del resto del mondo. I soggetti... Però stiamo mettendo in terapia intensiva però, Terapia intensiva al 10%, ma se lei guarda i ricoveri in terapia subintensiva, in reparti pneumologici e infettivologici, si avvicina al 50%. Quindi stiamo ricoverando troppo. Questo è un virus a diffusione nosocomiale, quindi ricoveriamo, ricordiamoci della Diamond Princess, sì. 700 infettati con 500 infettati nella madre terra giapponese. Quindi abbiamo una melting pot, quindi una specie ci creiamo le condizioni adatte perché il virus si possa diffondere essendo altamente contagioso. Però quelle persone, scusi professore, però quelle persone possono stare a casa allora? Quelli che sono in subterapia intensiva, come dice lei, possono stare a casa? Quello che hanno fatto inizialmente Germania, Francia, soprattutto Germania, poi anche il Regno Unito, nelle prime fasi, quando era stata dichiarata l'epidemia in Cina, hanno costretto le persone che arrivavano a isolarsi in casa, quello che proponevano anche qui i governatori del nord. No? Sul quale avevano ragione. Sul quale avevano assolutamente ragione, quindi quello ci avrebbe sicuramente ritardato le cose e forse avrebbe fatto partire in maniera un po' diversa l'epidemia qui da noi. Ecco, l'altra possibilità, però tenderei ad escluderla, che abbiamo pochi mezzi, pochi respiratori in terapia intensiva, per cui c'è questa alta mortalità. Sappiamo che abbiamo una popolazione molto anziana, siamo credo col Giappone quelli che hanno più vecchi di tutto il mondo e sappiamo anche che la mortalità, se guardiamo i dati di Borrelli, detti ieri, detti oggi, detto l'altro ieri, il 90% delle persone sopra i 70 anni. Anche questo non concorda con i dati della letteratura internazionale. Ecco, aspetti, cosa vuol dire? Che fa male e molto anche ai giovani? No, intende dire questo? Che il 90% dei morti sono sopra i 70 anni. E perché lei dice che non concorda con il resto del mondo? Perché abbiamo più casi di soggetti anche nella fascia dai 30 ai 50 anni, mentre una letalità è quasi zero dai 10 anni in giù. Ad azione zero, al 15 aprile potremo avere 2 milioni di contagi, che è quello che però ha detto Zaia di fatto, quando invece ci sono state ulteriori restrizioni chieste, pretese, applicate, ulteriori che arriveranno nelle prossime ore, e quindi già noi stiamo vedendo, mi sembra di capire oggi, dai modelli che sono contestabili, diciamo criticabili,
oggi meno persone in terapia intensiva in Veneto rispetto a quelle che ci aspettavamo se non avessimo fatto nulla, quindi comunque dobbiamo aspettare qualche tempo. Io ho capito così, professore, almeno se poi sì, su questo ci aiuta anche lei. Non so se è il 15 di aprile, però stavo dicendo che la possibilità ecco, che tutti si infettano la vedo remota, perché, come dicevo, non solo c'è una barriera naturale che si instaura l'infezione, oltre a quella che stiamo imponendo oggi con, diciamo, chiamiamolo così, il domicilio coatto, esatto, o limitazione alle attività pubbliche, eccetera, eccetera. Oltre a questo, ecco, vorrei anche ricordare che noi abbiamo una distribuzione asincrona nel Paese, quindi non possiamo proprio estrapolare questo 50%, è una condizione proprio diciamo pessimistica, massimamente pessimistica. Quindi quello che mi sentirei anche di aggiungere a questo punto è che direi mi aspetto che l'evoluzione, il modello, noi possiamo predirlo, e qua cito fior di epidemiologi che lavorano sia a Harvard, a Yale, che all'Imperial College, Ray Gordon, Leipzig. Nessuno di loro ammette che noi siamo nella condizione oggi di estrapolare un modello di come andrà la curva, perché oggi il numero di casi incidenti sta crescendo in maniera così rapida che la curva non sta deflettendo, quindi è una progressione verso l'alto. Solo quando ci sarà un flesso di questa curva noi potremo con equazioni matematiche cercare di capire se arriveremo verso un asintoto, cioè verso un plateau, e da allora la curva decrescerà. Quindi quello che sto dicendo è che non siamo ancora nella fase di poter predire quale sarà l'evoluzione, se non quando vedremo auspicabilmente tra un paio di settimane se ci sarà una deflessione della curva dei casi incidenti. Tra un paio di settimane? Io penso di sì, perché... Noi siamo tutti con lei su questo, cioè, se mi avesse detto una settimana ancora meglio, però le volevo chiedere una cosa, però un'altra curiosità, e poi se ha piacere facciamo un bel po' di domande che non sono un epidemiologo, non sono uno statistico, però mi baso anche sulle valutazioni e sulle predizioni che sono state fatte. Alcune hanno azzeccato l'andamento cinese, ma perché dei cinesi avevamo molti dati e avevamo uno spostamento della curva nel tempo. Allora, adesso tra pochissimo ci collegheremo con un professionista, però prima vi devo dare un'ANSA, una notizia dell'ultima ora che è arrivata davvero da poco in redazione. È una buona notizia, ma ovviamente va presa con le pinze, come tutte le notizie in questo momento di emergenza. È pronto il primo farmaco specializzato per aggredire il coronavirus. È un anticorpo monoclonale specializzato nel riconoscere la proteina che il virus utilizza per aggredire le cellule respiratorie umane. Allora, la ricerca arriva da Utrecht, un gruppo dell'università olandese guidato da Xuan Wang, cinese evidentemente. I ricercatori hanno detto alla BBC che saranno necessari mesi prima che il farmaco sia disponibile, perché dovrà essere sperimentato per avere le risposte su sicurezza ed efficacia, ma questo ve l'avevamo ovviamente già detto, no? Per riuscire a trovare un vaccino, il vaccino deve essere ovviamente sperimentato, servono gruppi di lavoro, dunque ci vorrà del tempo, però insomma è decisamente una buona notizia. Allora io saluto e ringrazio il dottor Andrea Ambrosetti, psicologo, psicoterapeuta, lo abbiamo al telefono da Padova. Buonasera. Buonasera dottoressa e buonasera a tutti gli ascoltatori. Allora, con il professionista che abbiamo contattato vogliamo un po' capire come le persone in questa fase difficile stanno cercando di gestire questa privazione di fatto, no? Perché la quarantena è la privazione di una libertà personale. Noi stiamo ricevendo davvero decine di telefonate in redazione di telespettatori che dicono: ma io non posso andare a fare una camminata sul Montello, davvero non posso, perché impazzisco se non esco di casa, impazzisco se non riesco ad avere qualche contatto sociale. Ovviamente il decreto parla chiaro, noi lo sappiamo, però lei che è uno psicologo forse ci può aiutare a chiarire, a decifrare qual è la difficoltà più grande che molte persone possono affrontare nel dover rinunciare a questo tipo di libertà e dunque al proprio tempo. Cosa ne pensa? Ma penso che sia importante distinguere la reclusione fisica, che non deve essere assolutamente una reclusione mentale. I suggerimenti che posso dare sono scegliere una fonte attendibile,
il rispetto di se stesso e dell'altro, una vicinanza alle persone sole e agli anziani. Sicuramente dobbiamo mettere un focus nel riscoprire come godersi del proprio tempo, inteso come un tempo libero, costruttivo, e stare attenti a quello che possono essere le variabili sul cambio dello stile di vita, con un'attenzione particolare allo stress che le persone stanno vivendo. Certo. Bisogna monitorare con attenzione e anche una semplice telefonata a un tecnico può essere d'aiuto per una ristrutturazione cognitiva nel calmare le proprie ansie e le proprie paure. Ecco, lei sta registrando un aumento appunto delle ansie, delle paure, insomma immagino che parlerà anche con i suoi colleghi professionisti, in questa situazione ha creato un incremento di ansie e paure nelle persone? Ma come tutti gli eventi stressanti ci sono delle conseguenze, delle ricadute sulla psiche. È importante capire che questo può essere uno spazio dove imparare a rinegoziare la qualità della vita. Poi lo stesso ordine di psicologi mette a disposizione i propri tecnici anche per consulti telefonici, in casi che sono possibili degli interventi via Skype, e continuano nei casi in cui necessita anche le sedute di psicoterapia che sono comprese nel decreto. Quindi anche noi ci poniamo a servizio del cittadino nel portare un aiuto, nel creare delle nuove abitudini che non sia un'idea di costrizione, ma scoprire che ci può essere dei lati positivi nella nostra vita. Quindi è che lei si è attrezzato con Skype allora evidentemente, no? Per riuscire a... Per i pazienti, certo, per i pazienti che supportano e possiamo scegliere un carattere in cui si può lavorare con altre tecnologie. Io stesso, ma anche tutti i miei colleghi, ci portiamo un servizio di Skype al telefono e dove riteniamo l'opportunità continuare il processo terapeutico. Anche perché fermare il processo terapeutico immagino sia un grave danno, no? Per il percorso che insomma, chi ha dei pazienti sta affrontando, no? Cioè il fermare... Questo lo deve definire lo psicoterapeuta nei confronti del proprio cliente. Ci sono dei casi in cui si può posticipare delle sedute, ci sono dei casi in cui è importante venire nella seduta. Quello che è il consiglio che mi sento di dare è quello di trovare in questo tempo il piacere di vivere questo tempo. Ci sono delle attività che possiamo ritornare a gustare, che può essere il calore della famiglia per chi può, la possibilità anche di dedicarsi a attività di disegno, di lettura. Cioè, abbiamo tante possibilità e dobbiamo solo imparare a utilizzarle in maniera intelligente. Questo sempre nel rispetto di se stessi e dell'altro. Senta, ma come commenta un po' questa reticenza di una buona fetta ancora della popolazione a restare dentro a questi divieti? Lo hanno testimoniato le immagini che abbiamo fatto vedere in questi giorni dei ragazzi, gli irriducibili dell'aperitivo, piuttosto che quelli che comunque si ritrovano sul divano e fanno la cena di condominio, cioè forse è un modo di esorcizzare la paura? Com'è possibile ancora non rendersi conto di fronte ai dati di che cosa sta accadendo? Ma le reazioni psicologiche dell'individuo sono diverse da quelle del gruppo e di quelle della massa. Io penso che sia importante rivolgersi a una fonte sola e leggere i decreti e non interpretarli. I decreti sono chiari, sono molto espliciti, il problema è che spesso si cerca l'interpretazione rispetto alla notizia reale. Quindi nell'interpretazione si aprono delle maglie che diventano altamente soggettive. Tendiamo ad interpretare, possiamo dirlo, anche un po' nella vita, quello che ci viene detto? Lo cerchiamo di decodificare e spesso lo adattiamo alle nostre esigenze un pochino più personali. Bene, allora grazie mille dottor Andrea Ambrosetti, psicologo, psicoterapeuta di Padova, grazie per essere stato in nostra compagnia questo pomeriggio nella lunga diretta. Grazie a voi e buon lavoro. Buon lavoro a lei dottore. Allora noi andiamo avanti e torniamo a parlare di sanità. Abbiamo l'intervista al direttore generale dell'ULSS 2 Benazzi, nuove notizie che arrivano dal nosocomio trevigiano. Bollettino di questo sabato, dottor Benazzi, per i cittadini.
Allora, la cosa positiva, abbiamo complessivamente 18 dimessi, cioè 18 persone che tornano a casa, alle loro famiglie guariti, e questa è una cosa positiva. Poi abbiamo 2 decessi, purtroppo non collegati alla geriatria, sono 2 persone che arrivano dal territorio, quindi non conosciute ovviamente dall'ospedale, che sono entrati in situazioni critiche, è stato fatto il tampone e presentavano appunto una polmonite e sono stati messi in malattie infettive e purtroppo dopo un paio di giorni, 3-4 giorni, avevano avuto questa complicanza e c'è stato il decesso. Per quanto riguarda invece il numero di terapie intensive, l'organizzazione, visto che ci dobbiamo preparare a questo aumento, a questo acutizzarsi di possibili contagi? Noi abbiamo ovviamente seguito le disposizioni della Regione Veneto e abbiamo attrezzato, e devo ringraziare tutti gli operatori perché nel giro di neanche di una giornata sono riusciti ad approntare all'interno delle sale preparatorie della chirurgia, della terza chirurgia, 7 posti letti nuovi di terapia intensiva, per cui noi siamo pronti, speriamo non servano, ma in ogni caso per ogni evenienza abbiamo i posti in terapia intensiva. Ecco, a oggi come siamo in terapia intensiva, a posti occupati e posti liberi? Abbiamo 13 persone in terapia intensiva e i 7 posti ancora liberi appunto per future evenienze. Locale, appunto. Eccoci qua, allora Benazzi, l'avete sentito ovviamente, perdonate determinate interferenze, ma stiamo ricevendo messaggi da tutte le parti e le ANSA continuano a battere notizie interessanti ovviamente perché sono proprio questioni logistiche, come ad esempio le notizie che arrivano dal Vicentino, anche qui il 50% di autobus e corriere, quindi trasporto pubblico limitato, come peraltro sta succedendo per tanti comuni che hanno fatto questa scelta, cioè di limitare il più possibile il trasporto pubblico, eliminate le corse negli orari serali e tagliate drasticamente nei festivi, quindi domani domenica, ma in ogni caso insomma, non bisognerebbe andare da nessuna parte, continuiamo a ribadirlo anche noi. Allora, sto cercando di collegarmi con il sindaco di Treviso Mario Conte, datemi un minuto, intanto mando subito un appello che arriva dal mondo dello sport, il giocatore dell'Udinese, il famosissimo Zico, anche lui come tanti altri in questo periodo stanno postando il loro messaggio per la gente, hashtag state a casa. Cari amici italiani, anche friulani, qui noi in Brasile siamo tutti molto preoccupati con tutto questo che succede non solo in Italia ma adesso anche in Brasile, in tutto il mondo. Aspettiamo tutti che più presto questo momento possa passare e che si trovino una bella soluzione e fino a che le cose non vanno bene andiamo a rispettare tutto quello che il Ministero della Salute prega e passa per tutta la gente, rimanere a casa e stare lontano di manifestazioni e tutto quello che possono venire a pregiudicare la nostra salute. Un abbraccio per tutti, mandi. In un momento delicato per il Paese, è costretta a suo malgrado a denunciare la paradossale situazione che si sta verificando in più di qualche club professionistico. Parla l'AIC, indignati, dal club vogliono gli allenamenti. Nonostante l'intervento del Presidente del Consiglio Giuseppe Conte, che ha adottato con un decreto misure urgenti di contenimento del contagio, questo lo sappiamo, ci rattrista e indigna registrare ancora oggi un comportamento scriteriato e fuori dal contesto nazionale e internazionale di alcune società calcistiche che si ostinano a convocare gli atleti per allenamenti in piccoli gruppi o peggio ancora in grandi gruppi. Questa è un'altra ANSA che è appena stata battuta. Adesso andiamo a Venezia, vediamo le immagini del sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro. Affidamento a Maria, Madonna della Salute. Madonna della Salute, Vergine potente, Madre amorevolissima, come tuoi figli ritorniamo a te ci rivolgiamo per affidarci alla tua materna protezione. Facciamo memoria dei tanti benefici
che mai hai fatto mancare a chi, in fede, amore e cuore contrito, ti ha invocata come sua madre. Soccorrici ancora una volta, manifesta la tua onnipotenza semplice e invoca da Gesù tuo Figlio, nostro Santissimo Redentore, la salute, la salvezza e la pace a tutto il suo popolo. Madonna della Salute, consacriamo al tuo cuore immacolato la città di Venezia e le nostre terre venete. Amen. Vi ricordo, tra l'altro, avete visto la preghiera del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, io vi ricordo che per esservi ancora più vicini, proprio perché le porte delle chiese sono chiuse in queste settimane di quarantena, che domani Antena 3 trasmetterà due differenti celebrazioni, la prima alle 11, a partire dalle 11, scusate, officiata dal patriarca Moraglia dalla chiesa di San Lorenzo, il Duomo di Mestre, e poi la seconda invece alle 15 dalla chiesa di Madonna Granda di Treviso, officiata da Monsignor Michele Tommasi. Allora guardate la pagina del Gazzettino, l'ANSA è stata battuta, ovviamente i siti l'hanno già ripresa. Coronavirus, il contagio a Vaugano si ferma, nessun nuovo caso. Questa è una notizia di fatto, visto e considerato che appunto è stato il primo focolaio nel Padovano, dopo questo focolaio è stata decretata la prima vera zona rossa nel Padovano e tra ieri e oggi non è stato riscontrato nessun nuovo caso di contagio, e questo ci fa ben sperare, ma l'aveva detto anche il presidente Zaia questa mattina durante la lunga diretta presso la sede della Protezione Civile. C'è un timido rallentamento del virus, evidentemente le misure che stiamo prendendo sono buone misure. Allora, adesso vi farei vedere un video molto, molto carino, sicuramente il messaggio arriverà direttamente al cuore delle mamme e dei bambini che stanno seguendo la diretta, perché ci deve essere un linguaggio, un modo per riuscire a comunicare anche a loro, ai bambini, che la loro normalità è stata stravolta, che non c'è la scuola, non ci sono più i contatti sociali con i loro amici, che cosa sta succedendo, e è necessario trovare le parole per raccontare anche a loro che c'è un nemico che va combattuto. Non è Halloween, non è più carnevale e nemmeno una festa in maschera. E allora perché non siamo andati a scuola? Queste non sono vacanze, è una missione. Quindi questa non ci serve a niente. Ho colpito la telecamera. Coronavirus, i consigli per i più piccoli ma anche per i più grandi. Coronavirus, il mostro shuttle, ma molto piccolo. Si nasconde così bene che si può vedere solo al microscopio. È super veloce, è super bravo a saltare. Ogni salto che fa lascia in giro nuovi mostri shuttle come lui, che poi saltano e ne lasciano in giro altri. E dobbiamo preoccuparci? No, perché dottori, scienziati e bambini come noi stanno facendo ogni cosa per scacciarlo via. E questa è una cosa positiva. I dottori negli ospedali curano le persone. Gli scienziati nei laboratori stanno inventando la pozione per sconfiggerlo. E i bambini? Tenetevi conto! Noi bambini abbiamo un compito speciale in questa missione. Il più importante di tutti. Non permettere più al coronavirus di saltare. Come? Regola numero 1. Niente paura di coronavirus. Noi siamo più forti. Rocky Balboa. Regola numero 2. Basta dita nel naso. Ti ho visto che ti stavi scaccolando. Regola numero 3. Al coronavirus piace saltellare sulle nostre mani. Allora non mangiarti le unghie. Regola numero 4. Se hai la tosse o se devi fare uno starnuto, fai così come me. E ciù, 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 e ciù. Regola numero 5. Lavati sempre bene le mani e mentre le lavi conta fino a 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. Regola
numero 6. Senti con il naso, non tirare su. E soprattutto non pulirti con le mani. Usa solo fazzoletti puliti e poi via nella spazzatura. Così il coronavirus non avrà più scampo. Questa è la nostra missione per sconfiggere quel mostriciattolo di coronavirus. Come una grande squadra, tutti dobbiamo seguire le regole. Se vediamo che qualcuno non le rispetta, andiamo subito a spiegargliele. Per vincere! Ciao amici, alla prossima missione! E giù, e giù, e giù, e giù, e giù, e giù. Eccoci ancora insieme, davvero carino questo video che è circolato in tantissime chat e quindi è stato condiviso da maestre e mamme, poi ovviamente fatto vedere ai bambini. Allora abbiamo con noi via Skype il sindaco di Treviso Mario Conte. Buonasera sindaco. Buonasera a tutti. Eccoci, sindaco bravissimo, l'abbiamo visto. C'è un ritorno, vediamo se dalla regia mi aiutano. L'abbiamo visto insieme alla polizia locale in questi giorni per cercare insomma, di accompagnare i controlli. Allora, come sta andando? I cittadini trevigiani stanno rispondendo bene a questa situazione di fatto di quarantena? Sì, polizia locale e protezione civile, ci tengo a sottolineare e a ringraziare perché la protezione civile sono tutti volontari, tra l'altro in questo momento impegnati con altre unità anche a Valdobbiadene e quindi davvero un esercito di volontari straordinario che sta facendo un lavoro egregio. Un ringraziamento anche ai cittadini di Treviso perché seppur essendo molto triste vedere la città deserta è un grande gesto e segno di responsabilità e di civiltà e di rispetto nei confronti, non mi stancherò mai di dirlo, dei centinaia di medici, infermieri, operatori sanitari che stanno lavorando in prima linea, in trincea, per arginare questo fenomeno e per garantire la nostra salute. Quindi grazie davvero per quello che stanno facendo e grazie ai cittadini trevigiani che hanno risposto alla grande in questo momento. Senta, sindaco, parliamo un po' delle attività economiche, ovviamente serrande abbassate, sta sentendo anche le categorie economiche in questo periodo per sentire un po' qual è il termometro della crisi, paure che le stanno confidando? Beh, il danno economico è ovviamente inestimabile, però l'appello che faccio io in questo momento è difficile da capire, da accettare, però vi prego di fare uno sforzo. Cioè oggi la priorità è quella di mettere in sicurezza la salute e quindi l'appello che faccio a tutti indistintamente è: prendetevi cura di voi stessi, cioè lasciamo per un momento perdere gli interessi personali, economici, gli hobby, le passioni, le amicizie, le abitudini, ma dobbiamo concentrarci sulla salute di noi stessi, del nostro nucleo familiare, delle persone che ci stanno vicine e di tutta la collettività. Poi arriverà ovviamente anche il momento dei conti e della conta dei danni, che sarà un momento altrettanto duro, ma che insieme affronteremo con grande responsabilità e metteremo tutti in campo tutto ciò che possiamo mettere in campo, a partire dalle amministrazioni comunali allo Stato, che ha già cominciato con delle iniziative legate per esempio allo spostamento di tutte le tassazioni che sono previste in questo momento, piuttosto che il pagamento delle bollette, piuttosto che le rate dei mutui. Quindi è difficile farlo, però dobbiamo metterci in testa che in questo momento, in questo preciso momento, l'unica priorità deve essere quella di tutelare la salute. Infatti volevo chiederle proprio questo, cioè che cosa pensava delle decisioni del nuovo decreto del governo in cui appunto vengono fatte slittare molte scadenze per quanto riguarda le tassazioni, ma anche lo stop ai mutui, lo stop alle bollette. Ecco, questo potrebbe davvero dare una boccata di ossigeno in questo momento alle nostre attività. Sì, sicuramente sono iniziative importanti che non è detto che siano sufficienti, perché poi probabilmente dovremmo intervenire anche dando fisicamente soldi alle aziende piuttosto che alle famiglie. Però oggi stiamo vivendo un'emergenza davvero straordinaria, perché parlando con tutte le persone, anche quelle che hanno molti più anni di me, una cosa del genere non si era mai vista ed è equiparabile, è brutta da dire come parola, ma a una guerra. Quindi oggi dobbiamo mettere in salvo la vita nel vero senso della parola, non solo nostra ma quella di tutte le persone. Dopodiché
ovviamente non possiamo far finta di niente, ci sono delle persone, degli imprenditori che oggi erano già in difficoltà prima del coronavirus, non oso immaginare in questo momento, però qui deve venire fuori lo spirito della comunità, dove sapremo rimboccarci le maniche, sapremo metterci uno a fianco all'altro per superare anche quella che sarà un'ulteriore crisi che dovremo affrontare. Però sono convinto anche dell'effetto pendolo, nel senso che oggi stiamo tirando tanto indietro, creando anche dei danni importanti per salvaguardare la salute delle persone, ma sono convinto che poi arriverà un periodo anche di grande abbondanza che aiuterà ad accelerare i tempi per la ripartenza. Senta, le faccio un'ultima domanda, abbiamo tanto parlato di furbetti, no? E anche nel suo comune sono stati segnalati dei casi di chi si presentava per fare dei tamponi, ovviamente per poter entrare nelle abitazioni. Questo è successo in alcune città d'Italia, gli sciacalli ci sono dappertutto ogni volta che c'è un'emergenza. È capitato anche a Treviso? È capitato i primi giorni dell'emergenza, adesso francamente mi sembra abbastanza sotto controllo la situazione, anche perché si è creata una sorta di autotutela tra cittadini che comunicano molto, e questo devo dire che sta dando i risultati anche importanti. Dovesse però succedere, l'invito che faccio è quello di ovviamente non far entrare nessuno nelle proprie abitazioni, perché nessuno è autorizzato a entrare, e in più, oltre a non aprire la porta, chiamate subito le forze dell'ordine, perché queste persone vanno assolutamente fermate. Io ringrazio davvero i cittadini. Consentitemi anche un ringraziamento, perché sto passando praticamente 24 ore su 24 in municipio, o poco ci manca. Lo sfondo lo riconosciamo, infatti, sì. No, gli spostamenti sono da casa al municipio, ma siamo sempre collegati via telefono con la centrale della polizia locale, con la protezione civile e con l'ospedale di Treviso, con la regione Veneto, e quindi io vorrei ringraziare tutte le persone che stanno lavorando in queste ore frenetiche, in questi giorni, in queste settimane, ma ringraziare anche le centinaia, migliaia di famiglie, bambini, mamme che ci hanno inondato piacevolmente la mia pagina Facebook di disegni e di messaggi positivi, che poi sono diventati anche dei video virali molto, molto belli, che ci danno proprio l'idea di come i nostri cittadini abbiano voglia di reagire. L'invito che faccio è: continuate a mandarceli, perché credetemi, per chi fa il sindaco, ricevere una pacca sulla spalla in questo momento sotto forma di disegno da parte di un bambino è qualcosa di davvero emozionante. Quindi grazie. Mi ricollego proprio a quello che dicono i bambini nei disegni: andrà tutto bene, di questo ne sono convinto, ce la faremo, però l'ultima raccomandazione: prendetevi cura di voi stessi. Grazie Mario Conte, sindaco di Treviso, per essere puntualmente sempre con noi, grazie anche per il bel messaggio che ha mandato. Buona continuazione e buon lavoro a lei. Io tra pochissimo vi farò vedere un'altra cosa, adesso vediamo se riusciamo a raccoglierla, eccola qui. Allora, l'ha girata la collega Lina Paronetto, molto interessante. C'è un video di una caserma di Milano, la caserma della polizia, che applaude medici ed infermieri. Sapete che in questa fase ci sono stati, nella giornata di ieri, di oggi, molti flash mob. Cos'è un flash mob? Quando le persone si mettono d'accordo di fare la stessa cosa nello stesso momento, ed è un modo per far sentire questo paese unito di fronte all'emergenza. L'hanno fatto ieri cantando, suonando l'inno d'Italia, e l'hanno fatto oggi applaudendo i nostri angeli della sanità, medici ed infermieri. Allora vediamo se riusciamo ad aprire questo video. Eccolo qua. Se c'è bisogno di ingrandirlo me lo fate sapere. Buongiorno signore. Volevo sapere solamente buongiorno, volevo sapere. No, questa è la telefonata di una cittadina, non è questa. Vediamo se riusciamo a recuperarlo. Allora no, datemi un attimo e dopo riesco a mostrarvelo. Andiamo a vedere se ci sono degli aggiornamenti ANSA in questo momento. Coronavirus viaggia nelle regioni con ritmi diversi, un'ANSA che è appena stata battuta. L'epidemia di coronavirus viaggia a velocità diverse a seconda delle regioni, e quanto emerge dall'analisi fatta dal matematico Giovanni Sebastiani dell'Istituto per le applicazioni del calcolo Mauro Piccone.
del Consiglio nazionale delle ricerche. Utilizzando i dati pubblicati dalla Protezione Civile, Sebastiani ha rilevato che fra il 10 e l'11 marzo si è registrato un aumento del tasso di crescita dopo un precedente calo in Sicilia e Lazio e meno marcatamente in Puglia, forse causato dall'esodo dal nord al sud avvenuto in seguito al decreto che l'8 marzo istituiva la zona rossa in Lombardia. Comunque, insomma, sulla base di questi dati adesso tanti stanno facendo delle ricerche per provare a conoscere un po' di più questo virus. Vi dico anche un'altra notizia, la crisi del settore del latte. Lunedì alle ore 16 l'assessore Pan convocherà la filiera. Un altro grosso problema è proprio quello della speculazione sul prezzo del latte, perché appunto di fronte all'emergenza c'è qualcuno che continua ad approfittarsene, per cui stanno offrendo il latte a prezzi stracciati, dunque i produttori stanno andando in difficoltà. Allora l'assessore Giuseppe Pan ha già convocato un incontro lunedì 16 proprio con la filiera. Allora, andiamo subito in pubblicità, se la regia mi dice sì, possiamo andare in pubblicità, così poi vediamo se riesco a mostrarvi il famoso video della caserma della polizia. Tra poco.